Salve a tutti, riprendiamo la lezione attinente alla Sardegna italiana, in particolar modo quel periodo che va dal Regno d'Italia alla Prima Guerra Mondiale. Ci siamo fermati evidenziando come nella fine dell'Ottocento il governo italiano aveva utilizzato la forza per porre fine alla delinquenza in Sardegna. È una testimonianza che ci fa conoscere molto bene il contesto storico del periodo, come abbiamo già detto, è lo scritto, l'opera di Giulio Becchi intitolata Caccia Grossa. Questo libro aveva rafforzato i pensieri negativi dei continentali verso i sardi e mettiamo in evidenza quegli anni che andavano dal 1900 al 1914 erano marcati dalla politica giolitiana, la quale aveva influenzato fortemente anche quella sarda. Dunque, nei primi anni del Novecento, la Sardegna aveva visto mutare il mondo sociale, economico e politico, segnato anche dalle azioni e dagli scioperi sindacali messi in atto dagli operai, i quali avevano dato vita a che cosa? Al movimento operaio sardo. Nel 1904, appunto, venivano fatti 13 scioperi, tra i quali il più eclatante era quello di Bugerru, in cui il 4 settembre 2000 operai erano stati affrontati dalla milizia, la quale aveva sparato ai scioperanti, ammazzandone 3 e ferendone 11. A distanza di 2 anni, nel 1906, le rivolte in Cagliari per il calo dei prezzi metteva in chiaro che il mondo politico e sociale andava sempre peggiorando. Per dirla con Gianni Morgia, storico dell'Università di Cagliari, testuali parole, la risposta al progressivo aggravarsi della situazione fu il movimento popolare di eccezionale ampiezza del 1906, il quale investì tutta la Sardegna articolandosi in 3 direzioni. A Cagliari e nelle borgate del Campidano, dove la furia popolare esplose in modo violento e l'intervento della truppa provocò 2 morti e 20 feriti. Nei centri minerari, specialmente in quelli di Gonnesa e Nevila, dove la truppa disperse le manifestazioni di protesta sparando e uccidendo. Nelle zone agro-pastorali del Sarrabos, del Girrei, dell'Udoro e della Gallura, là dove erano installati i caseifici, che furono presi d'assalto e dati alle fiamme come causa del rincaro dei viveri, e dove, ancora una volta, a Bonorva l'assalto, la truppa sparò e uccise. Ci testimonia il professor Gianni Murcia. In questi anni un ruolo politico di rilievo l'aveva ricoperto Francesco Coccortu. Francesco Coccortu era il ministro dell'agricoltura, il quale aveva promosso diverse leggi speciali per la Sardegna. La prima del 1897, la seconda del 1902 e la terza del 1907. In sostanza, la legge del 1907 aveva raggruppato le precedenti. Infatti, il testo unico prevedeva interventi per l'agricoltura, per la pastorizia, ehm, per le comunicazioni, per le infrastrutture idrauliche, per l'istruzione e per il credito agrario. Per dirla con il professor Francesco Azzeni, gli interventi nel campo del miglioramento agrario del FIDO, di sostegno alle opere di trasformazione iniziate, si fanno
infatti nella legge del 1907 più organici, ma soprattutto si delineano con molta chiarezza la centralità della questione sulla sistemazione idraulica, sul riassetto idrogeologico del suo luogo, del posto, la costruzione di laghi artificiali, i bacini per l'irrigazione, le bonifiche diventavano strumenti indispensabili, continua il professore, nella prospettiva di un rilancio e di una modernizzazione dell'economia isolana. A questo punto possiamo dire che il liberale, il Concordo, appunto, aveva fatto assai per cercare di mutare la situazione nell'aspetto politico, economico e sociale della Sardegna. Va evidenziato che in questi anni prendeva vita il Partito Socialista Italiano in Sardegna, che si avvicinava al liberale, al democratico, all'anarchico, al radicale, al ministeriale repubblicano. In questo quadro storico-sociale, dal 1908 al 1913, si era evidenziato un altro politico sardo, ovvero Attilio De Feo. Per che cosa si era evidenziato Attilio De Feo? Si era evidenziato per ciò che riguardava il pensiero politico autonomista basato sul cambio generazionale della classe politica sarda ritenuta clientelistica e marcia. Quindi incominciamo già ad avere, nel primo Novecento, delle critiche aspre verso la politica sarda, appunto come dice De Feo, ritenuta clientelistica e marcia. Nel 1913 si era messa in evidenza una importante politica identitaria sarda e non solo, poiché veniva emanato il sistema elettorale nuovo, il quale permetteva di votare a tutti i maschi che avevano compiuto 30 anni, compresi coloro che non sapevano leggere e scrivere, mentre gli altri che avevano dai 21 ai 30 anni, per votare appunto, dovevano saper leggere e scrivere oltre ad aver frequentato con profitto la prima e la seconda elementare, oppure che pagassero le imposte dirette con 18 lire e 80 centesimi come in precedenza, e quindi si è giunti al suffragio universale. Questo avvenimento aveva dato la possibilità di mutare la vecchia politica che dominava in Sardegna, in quanto aveva preso vita il movimento proletario delle miniere e di conseguenza i gruppi tradizionali avevano perso il terreno dai loro piedi, i loro consensi. Infatti, nel collegio di Iglesias veniva eletto il primo deputato socialista, ossia Giuseppe Cavallera. Chi era questo socialista? Giuseppe Cavallera era un piemontese inviato in Sardegna dal suo partito, il Partito Socialista Italiano, nel 1896. Era stato inviato in Sardegna appunto per divulgare gli ideali e mettere in essere il partito. Era un uomo astuto, colto, coraggioso. Aveva fondato la Lega dei Ferrovieri Sardi, la Lega di Resistenza fra Battellieri e Stivatori, Carlo Forte nel 1897. Veniva accusato a un certo punto di essere un rivoluzionario e per questo motivo veniva incarcerato per 7 mesi nel 1900. Il socialista era un attivo sindacalista nelle miniere iglesienti, in cui i minatori lo avevano nominato segretario regionale, appunto segretario regionale dei minatori nel 1904, carica che lo aveva reso protagonista nelle inutili trattative
con il direttore della miniera promotrice dell'eccidio di Buggero del 4 settembre 1904, come abbiamo visto poc'anzi. Inoltre, il piemontese aveva ricoperto la carica di sindaco di Carloforte ed era stato segretario regionale del Partito Socialista per diverso tempo. Andando avanti negli anni, nel 1914 era scoppiata la Prima Guerra Mondiale e l'Italia aveva fatto il suo ingresso l'anno seguente al fianco della Francia, Inghilterra e Russia, l'intesa. Qua bisogna rimarcare il fatto che i politici sardi non erano tutti dello stesso pensiero d'azione, perché c'erano coloro che volevano entrare in guerra, conosciuti come gli interventisti, come Giolitiano Coccolto, i quali discutevano animamente con coloro che non volevano parteciparvi, ovvero gli anti-interventisti, come radicali e socialisti. Quando il 24 maggio del 1915 l'Italia era entrata in guerra, la Sardegna era poverissima e viveva le secolari difficoltà. Ovvero il mondo della pastorizia e dell'agricoltura erano arretrati e le industrie delle miniere la stessa cosa, per non parlare degli analfabeti. In questa circostanza aveva preso vita che cosa? Aveva preso vita la famosa Brigata Sassari. La Brigata Sassari, unità militare regionale, composta solo da sardi di tutta la Sardegna. E chi erano questi sardi? Pastori, contadini e letterati della città, i quali nella terra di Sardegna non si erano mai incontrati e in questa circostanza avevano avuto l'occasione di conoscersi e soprattutto stimarsi tra loro, come l'ufficiale armungese ci faceva e tutt'oggi ci fa conoscere molto bene nel suo bellissimo lavoro dal titolo Un anno sull'altipiano. Ufficiale armungese Emilio Lusso. 100.000 sardi erano andati in guerra e 13.602 avevano lasciato la loro vita in campo di battaglia. La convivenza in guerra aveva dato ai sardi la possibilità di rafforzare la coscienza di popolo e di conoscere in miglior modo i problemi differenti delle classi sociali. Inoltre, i cosiddetti continentali avevano visto che i sardi non erano minores, come molti pensavano. Anzi, i sardi erano valentes, uomini di parola e combattenti. Prendo le parole di uno studioso illuminato della storia della cultura sarda, ovvero dello storico Mario Brigaglia, il quale dice che sul fronte la tragica grandiosità della guerra di trincea, non meno che le singole esperienze individuali che ciascuno aveva modo di fare, la vigilanza con uomini di altre regioni, non meno che il senso nuovo della solidarietà isolana, maturato specialmente nella Brigata Sassari, puntini, puntini, la partecipazione ad una vicenda che non era più soltanto privata o regionale, ma si svolgeva a scala nazionale, non meno che la lezione di disciplina umana che si imparava all'interno di un sistema fortemente gerarchizzato come quello militare e infine
il contatto diretto con una elite che nella vita civile sarebbe magari restata lontana e indifferente, e in trincea invece cresceva rapidamente nella sua coscienza di classe dirigente. Tutti questi elementi messi insieme fecero sì che per i sardi la Grande Guerra significasse molto di più che per gli altri italiani, conclude il grande Manlio Brigaglia. Mi fermo, concludo questa parte della lezione invitandovi come sempre a tutelare, promuovere e valorizzare la lingua, la storia sociale di Sardegna in ogni suo aspetto. In buon'ora, un saluto.